Ti aspetti guai Joe? Un poliziotto sempre E in questa città mi aspetto mostri volanti super cattivi Applausibile si Non mi dire Buongiorno Setra City Un anno fa il nostro mondo è cambiato La nostra città è diventata il punto zero di diversi strani fenomeni Da allora abbiamo una nuova categoria di criminali Uomini e donne che hanno sfidato le nostre leggi E anche la fisica e la razionalità Abbiamo però anche qualcos'altro Ora abbiamo Abbiamo Flash Le nostre ferite sono profonde E so che molti di voi hanno paura delle minacce che il domani potrebbe portarci Flash però non si limita a proteggerci Ci restituisce anche la perduta speranza Per questo sono onorato di offrire questa chiave All'uomo che ha salvato Central City A Flash All'uomo che si è iniziato a fare una nuova Le porte di Central City per te saranno sempre aperte, Flash Attenzione Sindaco, sta bene? Ci penso io Uomo che ha salvato Central City Mi dispiace rovinarti la festa Mi dispiace rovinarti la festa Mi dispiace rovinarti la festa